Musica Viva! Come here, Basti! Vai, hoppe vai! Viva! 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 Via! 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 Vai! Vai! Vai Dani! Adesso! Dai Dani! Dai! Dai Dani! Dai Dani! Via! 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 Vai chi sei prima Giù? Via! Via! Via Giù! Vai Gio! Vai Gio! Vai Gio! Vai Gio! Vada! Vai Gio! Vai Gio! Vai Gio! Vai Gio! Vai Gio! Buone notte! Daniela Ferragiola Maria Gicchi Mola Bravissimi! 303 0000 Quello lì davanti non si può arrivare E tui amici E tui amici E tui amici Bravi! Vai Gio! Grazie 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 V闕 Verrà 129 Grazie a tutti i nostri spettatori